Milano Sanremo, selezione già sul capo Berta d'opera di Eddie Merck, che punta decisamente al business, la classica di primavera. Motta gli da manforte, i due vanno via. A fargli mai capire, che tu vuoi bene a un'altra e non a me, il cuore è matto, matto dalle gare. Una sorta di trofeo Baracchi per arrivare a Sanremo. Non è convinto che sei andata via, che m'hai lasciato e non ritornerai, dimmi la verità. Sul poggi i due fuggitivi, non mancano però di darsi battaglia, forcing di Merck, ma Motta non si stacca. Dietro gli uomini della Filotex guidano un inseguimento che pare improbabile. Motta e Merck sono ormai alle ultime battute. Ma all'ultimo chilometro Bitossi e Gimondi si catapultano su due fuggiaschi. Stiamo per entrare in via Roma. Lo perderai. Merck, per nulla scosso dall'improvviso rientro dei due inseguitori, si aggiudica la volata con prepotenza su Motta, Bitossi e Gimondi. Dietro una caduta senza conseguenze nella volata per il quinto posto che è vinta da Van Koenigsele. E forse capirà, capirà, perché la verità... Merck ha vinto ancora. I big italiani le hanno tentate tutte, ma la classica Ligure è diventata ormai un tabù. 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 Ligure è diventata ormai un tabù.